Alan! Oh Vane, so grande, grande uomo! Ciao fratello! Oh, che cazzo fa' a te venerdì? Come cazzo faccio? Vado a Cassero, che c'è Booze & Watch! Che? Booze & Watch! Oh, non urlare, non so mica soldi, pietino! Ti vedevo qui là in fondo, adesso sei qui! Oh, venite che voi, che dopo ci faccio un laughter! Vai tra! Vai tra una cartola!